PASTO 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 IN PROFONDITÀ IN PROFONDITÀ IN PROFONDITÀ IN PROFONDITÀ FREQUENZA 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 VILLAGIO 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 GENTILE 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 FARE RIFERIMENTO ONLY riferimento familiare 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 sopra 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 necessario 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 palazzo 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 pasto pasto in profondità in profondità frequenza frequenza villaggio villaggio gentile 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 fare riferimento fare riferimento francesco sociale matto arris francesco familiare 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 palazzo riciclare erba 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 pacco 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 stupire stupire cantare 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 metà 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 ape spezzatura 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 Serratura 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 Romanzo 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 Riciclare Riciclare Erba Erba Pacco Pacco Stupire Stupire Cantare Cantare Metà Metà Ape Ape Spezzatura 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 Serratura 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 Romanzo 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 Genaticamente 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 basicamente bagnato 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 vicino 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 malattia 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 volere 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 nessuna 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 difettoso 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 veramente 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 gioielli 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 condividere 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 geneticamente geneticamente bagnato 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 vicino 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 malattia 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 volere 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 nessuna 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 difettoso difettoso veramente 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 gioielli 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 condividere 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 colpa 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 messaggio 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 NÈ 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 Ferire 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 Parlamento Parlamento Grave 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 Tradizionale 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 Pecora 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 NÈ NUBE Spaventare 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 Colpa Colpa Messaggio Messaggio Ne Ne Ferire Parlamento Parlamento Grave Grave Tradizionale Pecora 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Guanto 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 Telecamere Telecamera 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 interruttore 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 casco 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 pastore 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 nascita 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 braccio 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 cooperazione ragazzo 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 a partire a partire a partire dal guanto guanto telecamera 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 interruttore interruttore e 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 pastore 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 nascita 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 ragazzo ragazzo tempura troppo brillante e e e e riffro e tax tarpe fox Libro Miserabile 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 Scena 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 Salato Scena Salato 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 Corretta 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 Poco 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 Caratteristica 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 Energia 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 Grotta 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 Brillante Brillante Libro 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 Miserabile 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 Scena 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 Salato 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 Corretta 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 Energia Energia Grotta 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 raschiare morto morto ruotare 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 esattamente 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 spedizione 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 ristorante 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 sperimentare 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 terra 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 Noce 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 Adesso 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 Raschiare Raschiare Morto Morto Ruotare Ruotare Esattamente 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 Spedizione Spedizione Ristorante Ristorante Sperimentare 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 Terra Terra Noce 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 Adesso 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 Esplorare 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 Ordinare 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 condizione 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 galleggiante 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 agenzia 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 trigione capitolo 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 risposta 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 così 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 è selvaggio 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 Esplorare Esplorare Ordinare Ordinare Condizione Condizione Galleggiante Galleggiante Agenzia Agenzia Trigione Trigione Capitolo Capitolo Risposta Risposta Così Così Selvaggio Selvaggio Rimanere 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 Eroi Duccia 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 pistola pistola odore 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 sso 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 mettere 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 torta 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 rimanere rimanere eroe eroe doccia doccia riuscito riuscito avventura avventura pistola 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 odore odore ssso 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 Torta Torta Lavello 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 Racconto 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 Libra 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 Pericolo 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 Droga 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 Passatempo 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 Alba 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 Architetto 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 Argomento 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 Dispositivo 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 Lavello Lavello Racconto Racconto Libra Libra Pericolo Pericolo Droga Droga Passatempo Passatempo Alba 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 Architetto Architetto Argomento Argomento Dispositivo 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 Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorridere Attrezzatura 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 Schiudere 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 Stretto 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 Sangue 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 Leone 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 Foglia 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 Curioso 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 Tentativo Progredire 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 Tentativo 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Attrezzatura Attrezzatura Schiudere Schiudere Stretto Stretto Sangue Sangue Leone Leone Foglia Foglia Curioso Curioso Progredire Progredire Tentativo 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 Animale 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 Aumentare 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 Dedicare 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 Ospite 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 Incassato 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 Decisamente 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 Noi. Mancia. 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 Ossigeno. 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 Credibile. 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 Animale. Animale. Ossigeno. Aumentare. Aumentare. Dedicare. Dedicare. Ospite. Ospite. Incassato. Incassato. Decisamente. Decisamente. Noi. Noi. Mancia. Mancia. Ossigeno. Ossigeno. Credibile. Credibile. Idioma. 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 Inquinnamento. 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 Paracadute. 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 Università. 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 Lamentarsi. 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 Grano. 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 Successo. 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 Campione. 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 idioma idioma inquinnamento inquinnamento paracadute paracadute università lamentarsi grano successo campione campione crescita crescita fino fino orgoglio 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 limite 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 diverso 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 pillola popolazione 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 organo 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 miglior popolazione approblam qui ragazzi uscola infilare passante scuotere scuotere orgoglio limite limite diverso pilola pilola popolazione organo prova prova infilare passante passante scuotere scuotere raccogliere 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 Arrendere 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 Pubblico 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 Avvisare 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 Favola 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 Lato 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 Consapevole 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 Speranza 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 Vita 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 Cittadino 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 Raccogliere Raccogliere Rendere Rendere Pubblico Pubblico Avvisare Avvisare Favola Favola Laccio Laccio Consapevole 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 Speranza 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 Cittadino Cittadino Riempimento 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 Elezione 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 Cittadino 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 Favola Cittadino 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 abbastanza stato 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 vedere vedere riempimento riempimento trimestre elezione elezione superficie superficie cartello cartello fallo fallo su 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 abbastanza abbastanza stato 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 vedere vedere appendice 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 ripose in pace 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 bozza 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 amicizia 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 immaginazione immaginazione amicizia immaginazione immaginazione continente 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 buio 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 piede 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 verso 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 appendice appendice ripose in pace ripose in pace ripose in pace amicizia amicizia immaginazione immaginazione continente continente buio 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 piede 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 verso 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 ruota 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 Incinta Divertente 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 Scimmia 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 Futuro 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 Salvare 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 Riserva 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 Maschera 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 Ruota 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 Sambuco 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 Incinta Incinta Divertente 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 Scimmia Scimmia Divertente E' Divertente Mezzo Futuro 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 Maschere. Ora. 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 Ricordare. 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 Sesso. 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 Tabacco. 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 Difficoltà. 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 Rotazione. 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 Accanto. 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 Ambiente. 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 Ferro. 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 Qualunque cosa. Ora. Ora. Ricordare. Ricordare. Sesso. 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 Tabacco. Tabacco. Difficoltà. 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 Rotazione. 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 Accanto. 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 Ambiente. Ambiente. Ferro. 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 Qualunque cosa. Qualunque cosa. Attraente. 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 Compagno. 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 Scortese. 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 E E E E Scuola Materna Scuola Materna Scuola Materna Scuola Materna Concentrarsi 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 Onestà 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 Opinione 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 Formica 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 Vaso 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 Compagno Compagno Scortese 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 E E E E Scuola Materna Scuola Materna Scuola Materna Concentrarsi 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 vaso desiderio desiderio respirare respirare francobollo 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 sospiro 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 comporre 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 abuso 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 smeraldo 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 folla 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 fata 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 ricevuta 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 desiderio desiderio sospiro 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 di Fata. Fata. Ricevuta. Ricevuta. Modello. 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 Marimaio. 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 Pelle. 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 Cenno. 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 Principale. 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 Circa. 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 Diplomato. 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 O. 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 O Accettare Prezzo Prezzo Modello Modello Marinaio Pelle Pelle Cenno Cenno Principale Principale Circa Circa Diplomato Diplomato O O O Accettare Accettare Prezzo Prezzo Soddisfare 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 Delicatamente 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 Scientifico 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 Separato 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 VIGORE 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 PELLACANESTRO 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 SINGOLO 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 CONSEGUENZE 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 GENETICO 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 VISITA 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 SINGOLO SGGINETO SINGOLO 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 separato vigore vigore pellacanestro pellacanestro singolo singolo conseguente conseguenze genetico genetico visita visita assistenza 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 popolare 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 tutti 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 ingegneria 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 ferita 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 che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa stare in piedi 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 abilità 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 Inviare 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 Trascurare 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 Assistenza Assistenza Popolare Popolare Tutti Tutti Ingegneria Ingegneria Ferita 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 Che cosa Che cosa Stare in piedi Stare in piedi Abilità Abilità Inviare Inviare Trascurare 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 meravigliarsi urlo urlo ragno ragno supporto supporto cinghia cinghia capo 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 inquinare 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 lupo lupo preparativi preparativi stabilire stabilire meravigliarsi meravigliarsi urlo urlo ragno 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 supporto supporto cinghia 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 capo capo lupo inquinare inquinare lupo lupo preparativi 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 unico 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 vela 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 riscrivere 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 riso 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 cellula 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 rapido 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 Incontro Erelitto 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 Impasto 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 Grattacielo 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 Unico Unico Vela Vela Riscrivere Riscrivere Riso Riso Cellula Cellula Rapido Rapido Incontro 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 Relitto Relitto Impasto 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 Grattacielo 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 Confuso Confuso Pure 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 Il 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 Lo Mol universo Peel Consentro volare granchio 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 hanno hanno microfono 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 splendere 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 prezioso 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 confuso confuso pure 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 il il sociale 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 volare volare granchio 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 ha hanno hanno microfono microfono splendere splendere prezioso prezioso pipistrello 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 corsa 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo modificare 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 marmellata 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 pazzo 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 connessione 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 rotolo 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 rispondere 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 guida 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 pipistrello pipistrello corsa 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 essere d'accordo essere d'accordo modificare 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 marmellata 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 pazzo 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 connessione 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 rotolo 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 mutere rispondere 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 guardare guida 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 abba puisse agnier They're escogative Abbaiare. Morte. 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 Ruvido. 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 Progetto. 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 Propriamente. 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 Sensibile. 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 Intonazione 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 Campagna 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 Attenzione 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 Abbaiare Abbaiare Morte Morte Ruvido Ruvido Progetto Progetto Propriamente Propriamente Silenzioso Silenzioso Sensibile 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 Intonazione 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 Campagna Campagna Attenzione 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 Seppellire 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 Può Può bò arana rana rana a a a a fallimento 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 naturale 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 riga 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 ruolo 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 di di fascino fascino e seppellire seppellire può può rana rana a a fallimento fallimento naturale naturale riga riga ruolo ruolo di di orologio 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 scoppio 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 salto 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 esplosione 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 arretrato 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 domare domare ravanello ravanello vero mondo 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 orologio orologio scoppio salto esplosione esplosione arretrato arretrato domare domare ravanello ravanello elicottero elicottero vero vero mondo mondo tratto tratto qualità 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 TRASMISSIONE MEMBRO MEMBRO MARINO MARINO SOFFIO SOFFIO ONIRE ONIRE UNIRE SOFFRIRE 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 SCHEMA SCHEMA COPIA COPIA TRATTO TRATTO QUALITÀ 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 TRASMISSIONE MEMBRO TRASMISSIONE MEMBRO MEMBRO COMBRO MARINO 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 SOFFIO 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 SCHEMA COPIA COPIA PELLONCINO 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 FABBRO FABBRICANTE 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 CONDANNA FRASE Condanna, frase Condanna, frase Medico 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 Conchiglia Permettere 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 Tu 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 Sembrare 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 Disaccordo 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 Peruso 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 Fabbricante Condanna, frase Condanna, frase Medico Medico Conchiglia Conchiglia Permettere Permettere Tu Tu Sembrare Sembrare Disaccordo Disaccordo Pauroso Pauroso Indicare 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 Schiocco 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 Poeta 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 Fraintendere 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 professore turista importa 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 ascolta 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 informatica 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 Bisogno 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 Indicare Indicare Schiocco Schiocco Poeta Poeta Fraintendere Fraintendere Professore Professore Turista Turista Importa Importa Ascolta Ascolta Informatica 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 Bisogno Bisogno Bollettino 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 Exclamazione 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 avvolgere sedersi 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 salvo che salvo che salvo che salvo che impedire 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 capelli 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 acuto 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 metallo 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 invitare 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 bollettino bollettino esclamazione esclamazione avvolgere avvolgere sedersi sedersi salvo che salvo che e impedire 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 capelli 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 acuto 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 metallo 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 invitare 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 prestazione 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 Navicella spaziale Lavoro Superiore Disegnare Disegnare Orientale Orientale Pollice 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 Spavento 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 Matrimonio Matrimonio Regalo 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 Prestazione Prestazione Navicella spaziale Navicella spaziale Lavoro Lavoro Superiore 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 Disegnare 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 Orientale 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 Pele Tube Appare Cuore Bellice Appare Spavento Spavento Matrimonio Regalo Dito del piede Dito del piede Dolori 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 Ingegnare Ingegnare Partensariore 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 Clima Posizione Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Mostro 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 Collezione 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 Dito del piede Dito del piede Dolori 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 Partensariore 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 Ard arma festival festival cencioso cencioso tauro marito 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 bicchiere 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 relazione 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 separazione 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 Distruggere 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 Religiosità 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 Arma Arma Festival Festival Cencioso Cencioso Toro Toro Marito Marito Bicchiere Bicchiere Relazione Relazione Separazione Separazione Distruggere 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 Religiosità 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 Umore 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 Laboratorio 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 Caldo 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 Negativo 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 Preferito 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 Cliente Avere intenzione Avere intenzione Principessa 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 Se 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 Pensare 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 Umore Umore Laboratorio Laboratorio Caldo Negativo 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 Preferito Cliente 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 Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Principessa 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 Se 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 Pensare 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 Nominare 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 calma copione copione gara piccione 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 favore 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 schermo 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 più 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 calma calma copione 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 gara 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 piccione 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 schermo schermo più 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 rappresentare rappresentare metropolitana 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 tavola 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 Regola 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 Pianeta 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 Asta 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 Tempesta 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 Completare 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 Giro, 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 insieme, insieme. Debole, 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 scopo, scopo, scopo. Tavola, tavola, regola, regola. Pianeta, pianeta. Asta, asta. Tempesta, tempesta. Completare, completare. Giro, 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 insieme, insieme. Debole, debole. Scopo, scopo.